Ciao! Allora c'è qua la pubblicità di Banderas, no? Del mulino bianco, eh? Che le brioche, quelle, le nuove brioche, no? Del mulino bianco dice Ci devi mettere più cioccolata! Ci voglio tanta cioccolata! Allora, io l'ho aperte, già l'ho aperte 3-4, no? Adesso ne apro una in diretta con voi, perché se no pare che io so stupido, no? Allora, tu dimmi, qua la cioccolata, dove cazzo sta? Ecco, eccola qua! Eccola qua! Banderas! Che te piace un colpo questa? Pare una frenata nelle mutande di un cammello svizzero! Testa del cazzo! Allora ne apro una in diretta, to! Questo pare uno che ha scoraggiato nelle mutande, la merda era pesante, to! Eccolo qua! E ci ha fatto una frenata! To! Che cazzo è questa? Eh? Scemo! Questa è la cioccolata! Se ce la vuoi mettere, ce la devi mettere così! To! Questa! Pi! La sporta qua! Lo coltello fatto a paletta! Oh! Questa! Questa è cioccolata nella brioche! Scemo! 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 Ciao! Ciao! Ciao!